e Gabriela Squilibria da Fama. Quanti anni ho? Le rispondo. Che cosa ve ne frega? Mica diventate più giovani a chiedermelo e io neanche a rispondervi. Io non ho età. Rido di grigno in un corpo che non è mio, che è troppo diverso dalla mia anima. Non fa questa puzza la mia anima. Il tempo però passa. Come passa? Non lo so. Oppure non passa. C'ho 16 anni e mi corre dietro mio nonno porco. Anzi no, è Vincenzo. E io faccio finta di scappare, ma mi piace quando mi prende e mi fotte. Ma erano tanti anni fa. Forse non ricordo bene se era mio nonno porco. O lo zio porco. No, era Vincenzo che mi rincorreva e mi voleva fottere nel granaio e io dicevo no, in mezzo al grano no, che mi punge la schiena, e nelle mele no, che ruzzolano, ma nella farina che diventiamo angeli candidi. E poi Vincenzo e io fottavamo e ci abbracciavamo. Sentivo cantare i grilli e la luce della notte entrava e illuminava la farina e sembrava di essere sulla luna bianca, su una cometa, su Saturno. Ah, che belle tette che avevo e che belle stelle fuori e che odore le mele e il grano. Allora non ero storta come un fil di ferro piegato. E non avevo il culo pieno di piaghe, di ascicona e bavosa. Io ero bella. Non ci si crede adesso, ma ero bella. Bellissima, dritta, come un soldatino. Che belle tette, dicevano. E avevo un culo che sembrava un cocomero, un tamburo. Suonava. Tapum, tapum. Quindi, perché mi chiedete quanti anni c'ho? Che cazzo lo chiedete a fare? Ve l'ho detto, ne ho 10 o anche 16, anzi, 30. Muore mia madre. Mio padre piange vino dal naso. E io per la paura di rimanere sola mi sposo con Alfredo, che puzza di vino come mio padre. Un cazzo piccolo, nero, grinzoso, che odora di ricotta. E la notte di nozze, meno male, si addormenta. E io volevo sposare Vincenzo. Ma sono entrati di notte, bussando, urlando, per far sentire a tutti che erano arrivati loro. Gli hanno sparato in gola. Non lo sapete chi? Non ricordate chi? I fascisti di merda hanno sparato a Vincenzo, che aveva solo 18 anni, e a sua madre, che lo difendeva col forcone, le hanno spaccato la testa. Tanto, fate finta di niente. Bisogna chiudere la storia, dire che ora è nuova la storia. Ma la storia non smette mai di sanguinare. Se aprono di nuovo la porta e sparano in gola, non è vero che è così cambiata la storia. Voi volete farlo tornare? Anzi, siete tornati, bastardi! Quanti anni avete? Quanti anni c'ho? C'ho quelli di Vincenzo sparato. C'ho quelli del soldato biondo morto nello stagno.
C'ho gli anni del fascista impiccato al fico. E non mi è dispiaciuto. Lo avresti mai detto che saresti diventata come la zia Ida? Poveri nostri denari! Poveri nostri denari! Ogni notte lo urlava la vecchiaccia ed era piena di croste e io la dovevo grattare. Gratta la zia che ha prurito, grattala con la manina d'oro. In culo te la metterei la manina d'avorio. Io la odiavo. Poveri nostri denari, dai, dai, bambina, pigra, gratta più forte. E io gli ho tirato addosso un secchio di acqua fredda nella schiena e le ho urlato: «Toh, vecchiaccia di merda fascista, non sei altro, non ti meriti altro, ecco come ti passerà il prurito adesso!» E adesso la vecchiaccia sono io e mi sono accorta che non esisto più. Esisto solo per lo spazio che occupo, le medicine che prendo, il puzzo che sporco del cesso, le lenzuola che bagno. Perché morire non va bene, non si uccidono le vecchie, si uccide Vincenzo, i bambini, i deboli. Costruiamo tanti posti per far vivere centinaia di vecchiacce e qualcuno li paga. Ma ero bella, avevo una bocca bellissima, davo certi baci e morsi che Vincenzo diventava rosso come il vino sudato sulla testa. Diventava bello come un divo del cinema e diceva: «Ma dove hai imparato?» E cadevano le bombe. E io volevo sposare Vincenzo, ma l'hanno ammazzato i fascisti con un accordo al collo. Sua madre, Corinne, fucilata contro un muro dell'Etamaio. Ma voi li volete i fascisti? Anzi, non è successo niente. Anzi, volete essere proprio come loro? Ditelo che vi piacevano, che vi piacciono e vi piaceranno sempre. Vi piace marciare come pecore, vi piacciono gli stivaloni, vi piace qualcuno che uccida per voi. Vi piace chinare la testa, cazzo. Vi piacciono i preti, le armi, le medicine, vi piacerebbe avere una macchina, due macchine, tre. Vi piace lamentarvi, poveri nostri soldi. Potessi ammazzarvi tutti come dei cani in mezzo alla strada per quanto siete bastardi coi deboli e servi coi potenti. Sono cose vecchie quelle che dico, ma vi fanno incazzare ancora. E allora ve lo dico ancora, ve lo urlo contro, non capite? Vi chiedo quanti anni avete e da quanti anni fate una vita di merda in questo paese di merda. Sì, infermiera, sto gridando! E vattene pure! E lasciami sporca perché urlo! Sono in bicicletta e vado in discesa senza mani. Apro le braccia e il vento mi entra nelle mutande. E quanto sono bella! Che belle tette! Che belle stelle!